Benvenuti qui al video di Esolo, come vede è una serata di merda perché piove, non sappiamo cosa cazzo fare. I miei coinquilini sono uno a letto e uno in cucina che mangia. Guardate, è troppo caldo. Scusate, ho fatto una gaffa. Piove molto e non so proprio veramente cosa cazzo fare. Volevo uscire a prendere le sigarette, ma purtroppo non ce la faccio. Quindi aspettiamo le prossime. Abbiamo guardato le previsioni su internet e dava bel tempo e lo vedo, ma vaffanculo, va tempo di merda, aiuto!